Apre Bella Ciao, chiude l'Internazionale Socialista, in mezzo a rose, abiti, cravatte, sciarpe rosse e ricordi, non c'è solo dolore, c'è anche musica, battimani, gli striscioni e qualche sorriso alla cerimonia di commiato laica di Franca Rame. Il saluto all'attrice si apre con un corteo funebre che porta la salma dalla sede storica del piccolo teatro in via Rovello a quella di Largo Greppi. È molto nutrito, le persone sono molte e sono precedute dalla banda degli Ottoni che intona Bella Ciao. Ovunque domina il colore rosso perché così avrebbe voluto Franca Rame. E ci sono le parole del compagno di una vita, Dario Fo, che ha salutato la Franca con un ciao lunghissimo e infinito a chiusura di un brano scritto dall'attrice morta mercoledì mattina a 84 anni nella sua abitazione di Corso di Porta Romana a Milano. C'è una regola antica nel teatro. Quando è concluso, non c'è bisogno che tu dica altra parola. Saluta e pensa che quella gente, se tu l'hai accontentata nei sentimenti, nell'affetto e nel pensiero, ti sarà riconoscente. Ciao! Sono andato a salutarla ieri sera, appena tornata da Roma. Era tardi, ma c'era ancora molta gente e c'erano, come lei voleva, tante donne e molto rosso. C'erano fiori, c'erano messaggi. Io ho lasciato un cuore rosso, il cuore di Milano. La salma è stata poi posta nel famedio del cimitero monumentale al fianco della tomba di Enzo Jannacci.